Mercoledì 19 agosto, Barbara Fontana, geologa ed educatrice ambientale, dalle 9 alle 12 accompagnerà alla scoperta degli aspetti geomorfologici del territorio di Cerisola, Villarocca e Villanoce, dall'Aveto alla Iona, con una breve escursione in località Cerreie. In serata, dalle 21 al centro visite Bosco Fontana a Cerisola di Rezzoaglio tiene l'incontro Dalla cucina all'orto, per scoprire come gli scarti alimentari possano trasformarsi in un prezioso concime per le piante. A Santo Stefano d'Aveto c'è la cena in contrada, un momento conviviale di condivisione in cui ciascuno porta una pietanza e assaggia quelle degli altri. Gli organizzatori, Gruppo Giovani Aveto, Associazione Mangia Sciöpa e Sci Club offriranno la polenta. Le offerte saranno devolute alla sezione locale della Croce Rossa Italiana e l'appuntamento è alle 19:30. A Santa Margherita Ligure c'è la seconda tappa della 4x4 tournée italiana del Suvini Quartet, che riunisce 4 dei migliori musicisti del Regno Unito in un repertorio che va da Mozart alla musica folk. L'appuntamento è alle 19:30 ai Bagni La Valletta. È una iniziativa dell'Associazione Amici dei Sentieri, nata per far conoscere storia, arte e tradizione del comprensorio delle terre millenarie. Alle 21 in lungomare Bettolo a Recco, divertimento assicurato con lo spettacolo L'Inaugurazione, Genitori allo sbaraglio, una produzione dell'Associazione Ademua, compagnia composta da genitori di ex alunni dell'Istituto Comprensivo. Sul palco non mancheranno momenti di satira. L'ingresso è libero, ma durante la serata sarà possibile effettuare donazioni, il cui ricavato sarà devoluto al centro antiviolenza Martina Rossi di Recco. Anche quest'anno tornano a Chiavari le serate dedicate al ballo liscio, un appuntamento estivo nel cuore della città. Alle 21 nei giardini di Palazzo Rocca spazio agli allievi della scuola fisarmonica Enrico Roseto. Ballo liscio e spettacolo anche a Lavagna. Alle 21 inizia la serata dell'orchestra Caravel che si esibisce in Piazza della Libertà. La parrocchia di Santa Sabina a Trigoso invita all'incontro con Chiara e Andrea Viacava, famiglia missionaria a Taipei, che racconteranno la loro storia con Susanna Bo, autrice del libro Vengo con te, edito da San Paolo, che racconta la loro storia. L'appuntamento è alle 21 sul Sagrato, al termine torte dolci e salate per tutti. Come balsamo per l'anima è il titolo dell'incontro dedicato a yoga e musica organizzato a Villa Durazzo a Santa Margherita Ligure da Chantal Enrico. L'inizio è alle 21, un evento benefico offerta libera. Il terzo appuntamento della rassegna estiva Musica negli oratori si svolge alle 21:15 nell'oratorio Sant'Erasmo di Sori in compagnia del giovane pianista Niccolò Benussi, che esprime una particolare affinità con il repertorio impressionista francese, interpretando autori come Debussy e Ravel con padronanza timbrica e intensità espressiva. Alle 21:30 inizia una serata dedicata alla musica etnica a Rapallo. Elias Nardi, Edmondo Romano ed Emanuele Lapera Duff propongono un repertorio che aggancia il ritmo arabo alle composizioni originali, offrendo un mix fra Medio Oriente e jazz. È uno degli eventi del Festival Valle Cristi. Porto Antico Estate Spettacolo accoglie la 10ª edizione del Sea Stories Festival. L'isola delle Chiatte si trasforma in un palcoscenico galleggiante. Il cartellone si apre alle 21:30 con Onirica, format immersivo legato alle sonorità della musica elettronica. Lo spettacolo unisce musica e teatro. Per Santa Festival alle 21:30 nell'oratorio di Nostra Signora del Suffragio a Santa Margherita Ligure il quartetto Flaert con Natalia Lucia Bonello, Katia Delia, Palma di Gaetano e Nicoletta Di Sabato propone un repertorio interamente flautistico.